Hi guys, falla galerola chicos, ciao ragazzi, bentornati sul canale dello zio Alphix, oggi con l'Osiris in gare stunt Dai una marcia in più al tuo canale, no, alla tua auto, si alla tua auto Partiamo al go ragazzi, vediamo di andare a vincere queste gare Si è rimessa la telecamera giù, mannaggia raga Ogni volta che accendo Rockstar GTA mi chiede di accettare i termini di servizio, altre cose Non so perché ragazzuoli Comunque dopo cambierò questa telecamera orribile perché non si vede nulla Nel frattempo andiamo a vincere questa gara ragazzi Siamo solo, il creatore non me lo ricordo raga come si chiama, però è un creatore straniero, non italiano comunque Doppelganger, topspin ragazzuoli quindi dovrebbe essere qualche gara con dei flip assurdi tipo E andiamo a vedere di cosa si tratta Andiamo qui prendiamo questo turbone, ci sono dei turbo qua? No, quindi possiamo fare questo ragazzi Ah no ci sono i turbo, porca io, oh ce la faccio si? Era meglio che se fosse stato lì Turbo qui Madonna raga al limite Stavo per sbagliare, stavo per sbagliare perché non ho preso la La fottuta guida Però vabbè ci siamo, perfetto No ok è solamente orribile Dimmi che c'è un turbo almeno Eh raga ci sono i turbo quindi mi conviene restare qui e non fare il car boosting perché poi lo prendo nel deletano ecco Come dirsi voglia, non so raga che sto dicendo a caso vediamo Eccolo qui il flip che si vede nella miniatura Bello, bello, speriamo che vada tutto Quasi quasi però un po' sporchi ma ci siamo eh Un po' sporchi ma ci siamo Abbiamo uno dietro proprio Dobbiamo andare a vincere raga Assolutamente dobbiamo vincere Dove si va? Qua, alto Questa volta li seguo raga Le seguo le guide perché sennò faccio una brutta fine quasi come fa Oh altro flip stupendo Sì, sì Andiamo, andiamo, andiamo Nella descrizione della gara c'è scritto che Con una full lobby diciamo con tanti giocatori Bello Che spettacolo raga Spettacolo puro qui Madonna se i rallentamenti quanto li odio Comunque c'è scritto che con la full lobby quindi con tante persone Boom Mamma mia ragazzi Che gara che ho scelto eh Attenzione Che con la full lobby Qua l'intero rallentamento quindi faccio così Mica c'è il turbo no eh Vabbè dopo Lo possiamo sfruttare C'è sempre sto Sto dubbio del turbo Raga non so dove andare Non si vede nulla Ok in strada In strada Perfetto Quando finisce il primo giro non si sa C'ho Simo Tazrico Proprio giusto dietro di me Mamma mia raga Poteva andare peggio lì eh Che brutta curva Non vedo nulla perciò Comunque dicevo Qua facciamo car boosting Con la pala direi napoletano Andiamo così Secondo giro raga Secondo giro Dobbiamo assolutamente vincere sta gara Ce la stiamo dominando Praticamente Dobbiamo vincerla No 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 raga si è bloccata All'altro qua in mezzo No vabbè Che cose da ritardati Vedete raga Porcai vai Costate le camera Io non vedo nulla No vabbè Vaffanculo Vi giuro che pur di perdere tempo Guarda Arrivo pure terzo Ma perché ogni volta mi capito No ma non ci posso gridare Ah Poi Poi Cioè uno Voi vi divertite pure magari A venirmi sclerare No però non è possibile Cioè oh Ogni volta Ti vuole passare la telecamera Che non si vede nulla Cioè Ti vuoi stare così Per mettere la telecamera bene Ma che cazzo Che schifo Prendi si turbo Guarda che c'era un turbo qua Me lo ricordo Ora raga Guffiamo tutti insieme Madonna Guarda Arrischio proprio lì Il buon Simo Tazzricci Perché deve sbagliare raga Deve sbagliare E ci dobbiamo prendere la prima position Dai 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 così Raga è lui quello Mi importa primo No no Penso che sta facendo il loop Non lo so Non lo so Non ho sicurezza raga Al riguardo Non voglio cantare vittoria Qui contro la forza di gravità Ovviamente Andiamo appoggiamoci Dimmi che va tutto per bene Sì Vai così Vai così Vai così Vai così Andiamo Secondo o terzo raga Secondo o primo Terzo o no Nulla Andiamo un po' Come ci porta Ci porta secondo Primo Raga non lo so Non voglio piangermela Rockstar I dei editor Speriamo che il flip Va comunque bene Sì Pulito come Solo Non mi ricordo come si chiama Quella marca di ammorbidenti Perché sto dicendo tante cavolate Per farvi ridere un po' Siamo in seconda Mi pare Sì Siamo purtroppo in seconda Qui questo si è bloccato Flippone ancora Flippone puro Sì No vabbè Comunque ci siamo comportati bene Dove ci sono l'istante Ma Purtroppo Dove c'era bisogno di fare La differenza Abbiamo sbagliato Mi sono pianto Cioè mi sono Chiamato da solo Lo sbaglio Praticamente Ho detto Non dobbiamo sbagliare E poi siamo andati lì Vabbè Sarà seconda posizione Raga fa niente Non dobbiamo lamentarci Più di tanto E passiamo subito Alla seconda gara Sta cura qua Non è infame Di più La prima cosa che fare È cambiare Stare le camera Che non c'è a farci più Ci vediamo Alla seconda gara Seconda gara ragazzi Clop Non chiedetemi Cosa significa Ragazzi Questa volta Ci saranno Delle belle Perché vi spiego C'è il contatto Messo il fottuto contatto Quindi Raga Quindi Siamo 20 persone E Il bordello Può solo accompagnare Ecco c'è anche la scia Ho alzato la telecamera Potete ben vedere Finalmente Così ho la visuale Molto Più ampia E migliore In confronto a mia grande È bellissima What No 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 Che cazzo fa quello Mannaggia raga Ho fatto perdere il checkpoint Ok Qui lo tagliamo Ragazzi Fino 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 Così Ora Mamma mia Che rischi Sto facendo le curve Un po' Brutte Un po' Larghe Perché Non voglio prendere questo Per giocare di correttezza Guarda qui Guarda qui E ora mi superano raga Bella bomber Fino Fino Non mi buttare per aria So che è difficile raga Mantenere Il La scia Ecco Mantenersi sotto dietro E non andrà a sbattere davanti Però Un po' di contegno Ecco ragazzi Sembrava quasi Berlusconi Quando stavo Basta raga Basta Basta Dobbiamo pensare a vincere Dobbiamo essere professionale Attenzione Ok Che cosa è sto stanto Bello Bello Dove dobbiamo andare Ragazzi Io resto qua Non voglio andare solo Perché non voglio fare guai Andiamo così Andiamo così La semplicità assurda Questo stanto Ovviamente Uff Attenzione Diamoci dritti Quinta posizione C'è una bagarre Bisogna tornare indietro Dai T20 Dai l'accelerazione al massimo Boom Ho buttato quel Quel coso l'ho rotto Siamo in quarta Qualcuno è corrido giù C'è Anthony Davanti a noi Dobbiamo superarlo Raga Ok si può salire Ah Ma ci abbiamo in faccia No vabbè Che trollata assurda Raga Non ho avuto proprio Una brillantissima idea A mettere il Il coso Come si chiama Il Madonna che lag Il contatto Ma come fai a sbagliare qua Simo La vedo brutta La vedo molto molto brutta Bella Ronald Dai Ronald No no Non si può Non si può andare sopra Raga Non si può andare sopra Che peccato Ok dobbiamo stare così No Raga No Dov'è il checkpoint Il checkpoint è lì In realtà Se riuscissi a Niente Se riuscissi a esplodere Vabbè raga Questa gara pure è andata Raga fa niente Allora in realtà Ci sono due giri da fare Tanta Tante persone Che devono salire ancora Credo Tante bestemmie Secondo me pure Ok ok Che in aria raga Checkpoint In aria Mamma mia Controlla Stattimenti Non si capiva nulla Tra telecamere auto Il bolt assomago Davvero Allora Un minuto dal primo Da black tiger Mamma mia Quasi impossibile Qua derapiamo La grande Con la nostra Stattimenti E raga Che vedevo di Andiamoci Andiamo là a concludere Per onure Sta gara Vi faccio dire un po' Il traccio del primo giro Poi vi taglio un po' Fino a quando arrivo Lo stanto Qua giochiamo con i pali Ancora qui derapata Orrò tra l'alti 20 Attenzione Devo ancora un po' Ritrovare lo smalto Dei vecchi tempi Lo zio E mi pare Che questo dovrebbe essere Il secondo giro Sì Questo è rimasto fermo Oh Dove è andato a finire quello Scusami bro Ma non è colpa mia Due giri o tre giri Due giri Raga vabbè Questa l'andiamo a concludere Per la gloria E Che vedevo di Raga Proviamo quest'altra parte Di tracciata Andiamo a destra Può essere che la stessa cosa Come velocità Secondo me si faceva prima Andando a sinistra Però vediamo un po' Raga Sì Molto prima Perché non avevo Dotto quel distacco Dalla macchina Arancione Vaffanculo Albero Del mio Glande Vabbè raga Vi ci rivediamo Direttamente allo stanto Perché sennò È inutile Ok Questo con lo sai Su quello del mio colore Vai Emilio Vai Emilio Vai Emilio Non ti voglio colpi Ora lo dobbiamo Sopassare Raga Dobbiamo Sopassare Eh vabbè Ora sarà Veramente una tortura Tutti qui Ragazzi Tutti qui Prevede un casino Qui raga Prevede un casino enorme Speriamo che gli altri Vengono colpiti Prima Mi Resto dietro Così magari Non vengono colpiti Ragazzi No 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 Tu fai il bravo Allora al massimo Ora al massimo Ora al massimo Ora al massimo Cerchiamo anche il sorpasso Sperato quello Incredibile Mamma mia Abbiamo superato quello Ce ne abbiamo Scanzato quello Più che altro No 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 La scena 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 La curva no Questa questa ha fatto La brutta fine Lo sapevo Ora Birillo Che rompe I coglioni A lui Bella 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 Per te Ok Andiamo qui Andiamo giù Ah Caito in zona Chiuse in prima Raga Anche black tiger In terza In seconda In terza Hanno chiuso Paul Perché mi tengo Basso basso Qui Basso basso Vediamo un po Fate bravi Saltone enorme Mettiamoci bene dritti Ma facciamo come Prima che Giamo come Settima posizione Abbiamo regolato Un botto No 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 si No Ottavi Raga Che brutta curva Ho fatto tra scia E il non frenare Mamma che sto palo Tutto bugato Raga Tutto bugato Scia incredibile Verso simo Da simo Anzi Ancora qui raga Mamma mia Sorpassone Questo che sta combinando Raga Stessa posizione Abbiamo preso Abbiamo rubato Un'altra posizione C'è una C'è il quinto Davanti Raga Sarebbe Un'incredibile Rimonta Vediamo un po Come la sto mantenendo A stati 20 Buona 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 Ma va beh Sarà stessa posizione A meno che Mamma guarda simo Che brutta fine Forse per colpa mia Forse per colpa mia Non vorrei dire Sesta posizione Ragazzi Spero che questo video Vi sia piaciuto Mi raccomando Arriviamo a 999 Like Si deve firmare Lì il contatore Sto scherzando Ragazzi Ci vediamo Alla prossima Ci vediamo Al prossimo video Un bacione Un abbraccio Al vostro Caro zio Alfix Al vostro Preferito Basta Ciao Ragazzi Un abbraccio Ciao Un abbraccio